siamo in un momento di stagnazione, no? Con investimenti sempre più bassi da parte delle pubbliche amministrazioni e che pertanto finiscono con l'influire nei processi di innovazione, con il privato che non si espone più di tanto. Bisogna necessariamente cercare di invertire questo processo, no? Quindi mettere in condizioni di stimolare l'investimento da parte dei privati attraverso un'azione del pubblico che in sostanza delinei, no? Uno scenario credibile di crescita. Noi abbiamo bisogno di strumenti di livello nazionale che consentano alle nostre PMI di definire insieme delle agende di ricerca e di innovazione, di essere presenti e rappresentate insieme nei luoghi della Commissione europea dove si prendono anche decisioni importanti sulle risorse e di costituire insieme un interlocutore per le scelte della pubblica amministrazione. Oggi abbiamo annunciato, ma stiamo lavorando da settimane e da mesi, sono stati preparati più di 90 progetti per un investimento complessivo di 180 milioni di euro potenziale, ma è una risorsa enorme che chiede solo di atterrare sul territorio. Nella disponibilità dei cluster c'è una rete ampia di attori a livello nazionale che non solo fa ricerca e innovazione, ma vuole sviluppare questo mercato. Bisogna investire in capitale umano attraverso la scuola, attraverso l'università e attrarre tutta l'intelligenza che abbiamo, anche all'estero. Ci sono buona parte dei ricercatori italiani che fanno pubblicazioni scientifiche importanti sono all'estero. Proviamo ad attrarre loro, ma anche stranieri. È fondamentale, il capitale umano è quello che fa la differenza. Le tecnologie sono uno strumento per fare open data, sono uno strumento per fare servizi online che abbiamo fatto con SPID, il sistema pubblico di identità digitale, sono uno strumento che divide purtroppo perché il divario digitale c'è e con questo dobbiamo fare i conti perché purtroppo è forte nel nostro paese e abbiamo fatto dei punti Roma Facile che sono dei punti dove il cittadino può andare e trovare qualcuno che lo aiuta a fruire del servizio. Sulle smart city in realtà c'è stata una sovrabbondanza di politiche e di governance. Citavo nel mio intervento che noi, se ricostruiamo storicamente la storia dall'intuizione del governo Monti 2011 ad oggi, si sono sovrapposte almeno 9 politiche e 9 attori diversi che si sono intestati queste politiche e il risultato è stato che nulla è stato messo a sistema e oggi noi non abbiamo di fatto una politica per le smart city. La speranza che c'è è che questo attivismo molto positivo delle amministrazioni locali, dei territori, in realtà riesca a fare dal basso quello che la politica non è riuscita a fare dall'alto. L'uomo deve essere sempre il centro di ogni attività, anche quelle più sofisticate, certi che rischiamo parecchio, soprattutto con queste innovazioni, qualora non dovessimo tener conto che l'uomo resta all'inizio e alla fine, con la sua dignità, il fulcro di ogni nostra attività, anche quella più avanzata come possono essere
quelle reti di intelligenze artificiali o di servizi che vengono messe in atto con queste innovazioni, che sono senz'altro realtà positive, ma devono avere un'anima.